siamo davvero sicuri di quello che mangiamo? Lo sapete che con il codice doganale sui cibi, un pomodoro coltivato in Cina può diventare un concentrato italiano? Vi sembra giusto? In pratica io compro un concentrato italiano in un normale supermercato e il pomodoro è coltivato in Cina. Ma è assurdo! Cosa c'è di italiano? Fermiamo il falso cibo italiano. Basta truffe. Qui si gioca con la salute delle persone. Coldiretti e campagna amica Nuoro e Astra vi invitano alla raccolta firme per abolire il codice doganale sui cibi. Firma la petizione in tutte le sedi Coldiretti e i mercati di campagna amica. Per mangiare genuino, per stare meglio. Elegante dallo stile moderno. Dalle 6 del mattino la tua colazione è dolce o salata e anche senza glutine. Caffè Noir, in centro a Tortolì. Momento aperitivo. I fantastici cocktail sono accompagnati da originali stuzzicherie create apposta per te. E la sera il freddo d'inverno non è più un problema. L'elegante Deor riscaldato farà la tua serata intrigante con le migliori selezioni di gin, rum, vodka, tequila e whisky provenienti da tutto il mondo. Caffè Noir Cocktail Bar, il tuo momento. Via Monsignor Virgilio 10 a Tortolì. Con l'arrivo della primavera, le giornate si allungano, il sole risplende e i tuoi capelli si illuminano di una nuova luce. Da Amy Beauty Hair, la bella stagione inizia con la nanoplastia, il trattamento bio per un liscio naturale fatto da olio d'oliva per dare la lucentezza, bacche di acai per nutrire dalla radice, olio di argan per capelli morbidi. Fissa subito il tuo appuntamento allo 0782 623 684 e avrai uno sconto del 20%. Amy Beauty Hair, everybody's perfect. Via Macomer 1 dietro Banca Intesa a Tortolì. Buongiorno a tutti e a tutte da Federica Melis, bentornati al secondo appuntamento della mattina con Stella Dice Che, con il nostro notiziario nel news dall'Ogliastra. Oggi apriamo da Lanusei. C'è una novità contro la crisi idrica. Il comune ha avviato un piano strategico per rafforzare la sicurezza dell'approvvigionamento idrico anche in condizioni di emergenza. Ad annunciarlo il sindaco Davide Burchi, grazie a un finanziamento della Protezione Civile e a risorse comunali, è stato possibile realizzare 3 nuovi pozzi profondi nelle località di San Cosimo e Pedulu. 3 nuovi pozzi per combattere la grande sete. Le verifiche tecniche hanno confermato una portata media di circa 7 litri al secondo, rappresentando così un'importante risorsa per il territorio. L'intervento proseguirà con la realizzazione della condotta di collegamento al serbatoio di Cortemalis, permettendo così a Lanusei di essere più autonoma nella gestione idrica. Sappiamo che è uno dei comuni più colpiti nei mesi scorsi dalla siccità e dalla crisi idrica, con pesanti restrizioni, acqua razionata già dalle 12, quindi una misura questa strutturale che rafforza il sistema esistente. Però la via principale, fanno sapere dal comune, resta sempre il corretto utilizzo della risorsa da parte dei cittadini e delle imprese. A questo, dicono, si affianca un maggior controllo sugli sprechi spesso causati dai ritardi di abbandono negli interventi di riparazione delle condotte. Dicono dall'amministrazione comunale è fondamentale quindi la collaborazione dei cittadini nel segnalare disservizi, ma è altrettanto necessario che tutte le amministrazioni ogliastrine agiscano con determinazione per pretendere che a parità dei costi di bolletta i servizi offerti da Balanoa siano gli stessi in tutta l'isola. Lanusei, dicono, sta facendo la sua parte, ma serve l'impegno di tutti per garantire un futuro più sostenibile, un servizio equo per tutti i cittadini, così gli amministratori. Andiamo avanti, passiamo ad Arbatax. Un cucciolo di muflone è rimasto incastrato all'interno di un reticolato nel piazzale degli Scogli Rossi. I vigili del fuoco sono stati allertati da una turista sabato pomeriggio che ha segnalato il piccolo animale in pericolo. La squadra di Tortolì è intervenuta attorno alle 14 di sabato per recuperare il piccolo muflone, che ha poi liberato sulla collina di Batteria, dove il cucciolo si è riunito alla madre e al resto del branco.
Passiamo ora a Tortolì, successo per la festa di primavera che si è tenuta alle tenute Il Maggese in uno spazio incantevole, diventato teatro di un'esperienza immersiva che ha coniugato tradizione, sostenibilità e condivisione. Con ingresso gratuito ai lavoratori, la giornata ha offerto molteplici attività per tutte le età, permettendo ai partecipanti di esplorare le tante sfaccettature della cultura produttiva locale. Un momento privilegiato è stato dedicato alla degustazione di prodotti del paniere Blue Food Ogliastra in un dialogo di sapori. In perfetta sintonia con la filosofia del progetto Blue Food, l'evento ha seguito il principio rifiuti zero, invitando i partecipanti a munirsi di stoviglie personali in un gesto di rispetto verso la terra. L'evento, organizzato in collaborazione con la Era Nuova e Tenute Il Maggese, ha avuto come particolare significativo il momento dedicato allo scambio semi, un rituale antico che ha celebrato la biodiversità e la continuità. I partecipanti hanno potuto condividere semi di piante riprodotte con successo, un passaggio di testimone che è al contempo gesto pratico e simbolico, incarnazione perfetta di quella filosofia di custodia e rinnovamento che anima l'intero progetto. Ora la strada è tracciata, ha detto il produttore capofila Piero Rubio. Il paniere Blue Food Ogliastra non è un'astrazione teorica, ma una realtà tangibile in espansione che punta con determinazione verso traguardi sempre più ambiziosi. Passiamo ora a Baristardo. Gli studenti della scuola primaria dell'istituto comprensivo del paese sono stati in visita in consiglio comunale accompagnati dalle maestre, hanno ritirato il loro certificato di nascita, un documento importante che aiuta loro a capire meglio cosa sono le fonti scritte e la loro importanza. Il sindaco Ivan Mameli ha detto sabato: abbiamo avuto il piacere di accogliere nella sala del consiglio comunale gli alunni della seconda A e della seconda B della scuola primaria. È stato bellissimo vedere la loro curiosità e il loro entusiasmo nel scoprire come funziona l'anagrafe e il valore di questi documenti. Per una volta si sono poi invertiti i ruoli, con i baby amministratori a rivestire il ruolo di assessori, sindaci e consiglieri, e gli amministratori veri a fare le domande più curiose. Insomma, ci avete fatto capire, dice il sindaco Ivan Mameli, che abbiamo veramente tanto da lavorare e di quanto siano importanti le vostre spontanee riflessioni. Andiamo avanti, chiudiamo con un evento che si terrà il 1° aprile a Tortolì alle 18:30 al Teatro San Francesco. Ospite sarà Pietro Grasso, ex senatore, ex magistrato. Presenterà il suo libro Storie di sangue, Amici e fantasmi, ricordi di mafia, un'opera che scava nella memoria riportando alla luce storie di uomini e donne che hanno vissuto e subito la violenza mafiosa, un'occasione importante per riflettere sul passato e per non dimenticare le vittime della mafia. L'evento è organizzato dall'associazione Simul nell'ambito del Festival Impressioni Letterarie in collaborazione con Demia Eventi e il patrocinio del comune. Vedrà la partecipazione di Alessandro Piras che modererà l'incontro, mentre Antonio Ghironi darà voce alle intense pagine del libro attraverso letture suggestive. L'evento è reso possibile grazie al supporto di Amici della Cultura, un gruppo di cittadini e aziende e associazioni che promuovono la cultura a Tortolì. Durante la serata sarà possibile incontrare, dialogare con l'autore e acquistare il libro. Per oggi è tutto con il nostro notiziario, vi do appuntamento domani mattina come sempre con la nostra rassegna stampa. Grazie per averci seguito, grazie alla regia di Roberta Loi, buon proseguimento di giornata qui su Radio Stella.